Musica Ma pensavo peggio però, sinceramente Non c'è un corrotto Stanno morendo per niente Che ce ne sta un'altra diritto Cari bellano e set poison Non c'è un cazzo Il boss qua Ok Eccolo Madonna È peggiore È peggiore Ma ci muoio Eh no, sono morto Che fare? Adesso pure i mostri Mi sa che lo possa colpire Sì Sì Devo avanti allora Dirti lockbox Sì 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 Grazie a tutti. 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 So, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ok...